In un incontro casuale, avvenuto in un ristorante della Costa Smeralda, chiesi a Gianfranco Zola se agli inizi degli anni '80, quando io ero dirigente della Polisportiva La Tulese, avesse giocato a Tula. Illuminandosi, mi rispose che mai avrebbe potuto dimenticare quando fuori età, 15 anni, esordì in prima categoria proprio in quel di Tula. Gli feci complimenti per il ricordo e la sua gloriosa carriera, nascondendogli comunque che quell'esordio l'avevo descritto alla mia maniera. Orgoglio più umile di te non banni une, esempio di buonura e serenità, devezza e corporatura se minuto, ma se più che cato pro qualità. O è diventato sire calicuno in patria estera e regale, in campo e fuori galantone, e Sarina ti ha dato titolo da barone. M'ammento quando visti pisello e minore, e sebbene da vita mia a giocare, dai subito uno detto d'impressione chi Gaiman podia diventare. Il Trizile, Maletti, su timone, e si quadra a Vaghetti Moricare. Il forte delle Tresa e a gloriato Platea Tulesa. Da Ioliena a Tattari con onore, dai Tattari a Napoli emigrato, dai Napoli a Parma in buon umore, e in terra inglese era andato, per dimostrare attaccamento e valore, poi a Castello si è tornato, e a siati a baidare io che ne baiagoso, su popolo salto da te orgoglioso. Poi che si è passati a riposo, già la continua la sua carriera, prova che piacere a tifoso, si è rientrata a Oliena, e per seduzzo tu e allena, in buona maniera e sei donoso. Quando devi viaggiare, de se sabula, torna che a passare in vita di Tula.